partiti Sadova Raized e Kolar si portano in vantaggio nei confronti di Bhopal quindi starting grid cavalli ora dopo 300 metri di corsa con Sadova Raized in leggero vantaggio nei confronti di Bhopal quindi Kolar l'intruso a largo Dreamlifter Balami Fan starting grid con in coda Relco Germany cavalli ora lungo la curva con in vantaggio sempre Sadova Raized nei confronti di Kolar che ha all'esterno Bhopal quindi Dreamlifter ancora per linee interne l'intruso segue Balami Fan starting grid Mujah Libera e Relco Germany cavalli in retta di arrivo con in vantaggio sempre Sadova Raized in seguita da Bhopal all'interno si cerca di avanzare anche Kolar più a centropista si propone Dreamlifter sta allungando allo steccato Sadova Raized Bhopal si mantiene al suo inseguimento al centropista si propone Dreamlifter più indietro Kolar starting grid con all'esterno Relco Germany siamo a 200 dal palo Sadova Raized sta allungando nel tratto finale Sadova Raized mantiene la meglio nei confronti di Bhopal che è secondo davanti a Dreamlifter poi per il terzo posto Kolar e Relco Germany terminano apparegliati andiamo a rivedere le immagini di questa quinta corsa di Napoli con Sadova Raized e Mirko Mimocchi in testa da un capo all'altro numero tre dello schieramento ha mantenuto saltamente da meglio fin sul palo al posto d'onore termina Bhopal che lo ha seguito fin dai primi metri in seconda posizione in terza invece finisce il 5 di Dreamlifter quindi 3-2-5 il probabile ufficioso arrivo della quinta di Napoli